In quest'ora di tenebre, in cui in tante parti del mondo si piange sulla rovina della patria, delle case e degli affetti, in cui sogni cadono infranti sotto la bufera dell'odio e della violenza, con la coscienza oscurata dal dolore, invochiamo il cielo e te, madre, che del cielo sei regina. Scende la luce della grazia a darci lume per capire e capacità di chiedere ciò che ci è realmente necessario. Scende a distruggere i nostri cuori che hanno perduto la scienza della vita e non sanno più che rifiutare Dio e la sua pace. Scende ad insegnarci la preghiera e l'amore. Abbiamo tanto bisogno d'amare e di pregare. Non lo sappiamo più fare, credendo veramente in Dio, amando Dio con tutte le nostre forze e amando quelli che Dio ci ha dati per fratelli. Non sappiamo più amare e pregare, e da questo è venuto ogni nostro male. Al posto del cuore abbiamo un nodo di odio e di peccato. La nostra anima, come un uccello preso nella rete, non sa più alzarsi verso il cielo e agonizza mordendo il fango della terra. O Maria, tu che ottenesti in Cana della Galilea che l'acqua si mutasse in vino, ottieni il miracolo più necessario, quello della conversione all'amore dei nostri cuori impastati di violenza. Per quella divina maternità, immacolata e virginale, che forma la tua duplice corona, sii madre una seconda volta di questa povera umanità che non sa più scegliere il bene e rifiutare il male. Unisciti una seconda volta allo spirito d'amore per generarci nuovamente alla vita della grazia. Se rinasceremo in te, prenderemo dal tuo cuore la purezza che più non abbiamo e la carità che ci fa figli di Dio. Sapremo e potremo allora alzare di nuovo il cuore in una preghiera che non è vuoto suono di parole, ma atto santo di fede e volontà. Insegnaci a pregare e ad amare, o Maria. Guida tu le nostre anime e le nostre labbra, Vergine Santa, per chiedere quella pace di cui sei regina e tesoriera, perché sei la madre del Cristo che è la pace stessa. Insegnaci a chiedere e a meritare la pace che rendi figli ai genitori, i mariti alle spose, i padri ai bambini, la pace che ci fa buoni e operosi, la pace che unisca i popoli ora divisi sotto il segno del tuo Figlio, che ha detto di amarci come fratelli e che da fratello ci ha amati dando la sua vita per noi. Pace, o Vergine Santa, perché credano doppiamente in te coloro che già in te credono e che ti amano non come meriti, ma come sono capace di amare. Credano coloro che ancora non ti conoscono e coloro che ti negano. Balena, o stella del mattino, su questo cielo offuscato dall'odio e profanato dalle bestemmie. Fuga col tuo sorriso l'incubo che si è esteso sul mondo e che fa i figli di Adamo dubitosi di Dio. Difendici, o Regina, contro le insidie di ogni forma e difendi la missione del tuo Figlio venuto a portare la pace al mondo a costo del suo dolore. Un giorno tu dicesti: sia fatto secondo la parola di Dio, e per questa tua parola ebbe inizio la salvezza dell'uomo. Oh, strappa per noi all'Eterno, in ricordo di quell'ora in cui pronunciasti il tuo Fiat, la parola di pace. Fa che le labbra divine del tuo Figlio dicano questo Fiat benedetto,
e che, cessato il fragore degli strumenti di morte, si alzi al trono dell'Altissimo, o Vergine gloriosa, l'inno che celebra la bontà del Signore e la potenza della tua intercessione.